Forse sono solo delle mucche, oppure è qualcosa di molto peggio. Magari è il vento, ok. Shhh! Beh, non sono mucche. C'è qualcosa che non va. Sono dei robot! Distruggiamoli prima che rompano i tre generatori. Mi sento parte del... Salve, dottoressa Rappi. Il suo progetto di teletrasporto è stato annullato. Stia indietro. Ehi, come fai a sapere il mio nome? E perché sei un... Non sono un cono stradale. Sono... Che hai detto? Comunque stai indietro, così non rischio di cancellarli dalla linea temporale. Non odiare il giocatore. Mi sento parte del tutto. Mi sento vivo. Aspetta, fammi capire. Come puoi essere la me del futuro? Io non ho quel tono nasale. Invece lo sono. E questa è la tua voce. O lo sarà. E se non ti fermo, sarà questo il tuo aspetto. Forza, robot! Voglio un lavoro pulito e ordinato. Insaltante. Mi sento parte del tutto. Al lavoro. Non odiare il giocatore. Per tutti gli ingranaggi. Mi sento parte del tutto. Mi sento vivo. Non odiare il giocatore. Sai, se davvero vuoi fare qualcosa di buono, dovresti mettere qualche pistello di Shadows e Tumi, e spararlo verso il sole. Non dirmi che è ancora in giro. Sì, e ha scatenato un EPC con quei portali che abbiamo inventato. Un cosa? Un evento di distruzione cosmica. Sì, è grave come sembra. Felice. Oh no! Presenti. Rifallo. Mi sento vivo. Non odiare il giocatore. Non odiare il giocatore. Mi ignora. Mi sento vivo. Mi sento vivo. Oh, interessante Ora sono una pianca domestica Cerchi di pareggiare i conti? Davvero perfido E poi, perché la tua instabilità materiale sarebbe colpa mia? Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.it Un classico Non ti prendi mai la responsabilità di nulla A parte i troppai denti Mi sembra giusto Credo sia il momento perfetto per un cambio di scenario Che ne dici, Stad? Oh, sì, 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 sì Ok, ok Apri la mappa Cerca il garage di Valle Pepita E torniamo a correre Apri la mappa del... Questa è Valle Pepita Patria di cercatori d'oro e creature affini Dunque, dov'è quel garage? Oh, eccolo! Il tuo primo garage di Valle Pepita Quando vuoi andare a Valle Pepita Puoi recarti a quel garage con il viaggio rapido Ti presento Valle Pepita E che valle? Verde e rigogliosa Con un sacco di spazio per correre Qui abitano delle brave persone Alcuni lavorano alla segheria Altri coltivano la propria terra Sono persone semplici Con bisogni semplici Beh, forse non così semplici Oltre alle corse La gente qui è ossessionata da un'altra cosa Loro! E faranno di tutto per averlo Anche questo piccoletto, vero? Sì, certo che sì Ma dovrai prima gareggiare con me Clutch è occupato Ti ho segnato delle gare sulla mappa Puoi gareggiare a regata, alla fattoria O a corsa all'oro È tutto per ora Non sono bravo a dire banalità come Clutch Ma ci proverò Fila via, scheggia Construiamo! Corro, rubo, ma vinco sempre Ciao tesoro Ciao tesoro